Piazza Vittorio Emanuele, la fontana non zampilla più ed è un bel pezzo che accade ed è protesta da parte dei cittadini che segnalano questo inconveniente. Ma non è un caso, anche altre fontane della città sono rimaste senza zampillo. Anche in Piazza della Pace la fontana non zampilla più. E il getto d'acqua manca anche nella fontana di Piazza Trieste Trento, di fronte al castello aragonese. L'unica acqua che zampilla è quella della fontanella. Per chiudere il servizio vi mostriamo l'eccezione. L'unica fontana attualmente in funzione nella città di Aversa è questa, che si trova nel Borgo Antico, la cosiddetta zona delle Cinque Vie. Qui l'acqua zampilla, ma la fontana, come si vede, si è trasformata in un deposito di rifiuti.